Fabio Termine è il nuovo sindaco di Sciacca, nell'Agrigentino. Lo sostenevano quattro liste di centrosinistra, tra cui quella del PD, e al ballottaggio ha battuto Ignazio Messina, ottenendo il 53% dei voti. Messina ha riconosciuto la sconfitta, ma ha confermato il ricorso al Tar contro il risultato del primo turno, che lo aveva visto fermarsi al 39,9%. Ritiene che in quell'occasione ci siano state preferenze non conteggiate. Mario Marino, sostenuto da liste civiche di centrodestra, è il nuovo sindaco di Sciacca, nel Ragusano, con il 56% delle preferenze, ha vinto su Caterina Ricotti. A Palagonia, in provincia di Catani, è stato riconfermato con il 59,2% delle preferenze il sindaco uscente, salvo Astuti, sostenuto da liste civiche e dal centrodestra. Astuti ha battuto Franco Calanducci. A Villa Franca Sicula, dopo l'incredibile pareggio del primo turno, anche il ballottaggio è stato contrassegnato da un grande equilibrio e Gaetano Bruccoleri ha avuto la meglio per appena sette voti su Domenico Balsamo.